10 giallo e 5 5 3 2 1 al palo destra 2 tensione brutta e vicido tornante 2 non conviene destra per sinistra 6 chiude lunga sui ora destra 50 tornante destro attenzione 50 tornante sinistro non chiudere destra 2 al cancello tornante sinistro continua sinistra 3 gira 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 in destra 6 non stringere sinistra no destra 6 lunga va il 100 no destra 100 tornante destra attenzione bagnato bagnato intornante sinistro vai 100 100 tieni sinistra 100 buio vai 100 100 tieni giù attenzione sinistra 3 non chiudere non chiudere sporco salti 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 alla chiesa destra sinistra 3 non chiudere non chiudere non chiudere tornante destro non ce l'ho tornante destro intornante intornante sinistro apre apre vai 100 destra 4 chiude stai largo stai largo bagnato attenzione che poi è brutto il prezzo sinistra 3 no è sempre sporco destra 6 80 attenzione sinistra 4 in destra non chiudere cappello attenzione sinistra 5 destra 3 visi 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 buon derivato destra sponte sporco sporco sinistra 3 destra sporco sinistra 3 destra sul ponte sinistra 3 alla pianta attenzione destra 3 chiude indosso per sinistra 4 destra 3 chiude sinistra 4 100 accenno a sinistra subito destra tornante a sinistra questo attenzione brutto è scappato 200 destra 5 20 destra 3 lunga tecchioni chiude subito tornante destro sporto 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 tornante destro sono io che sono fuori destra 5 tornante a sinistra al palo destra 6 palo è quello là 80 destra 5 50 alla casa destra 3 attenzione chiude buca stai larga sinistra 5 20 sinistra 3 destra 6 tornante sinistra 3 gira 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 100 pieno sinistra 3 al palo rosso è qua destra 4 in sinistra 6 al bivio destra 3 sale è qui sono avanti di parecchie note paro rosso l'ha solo detto al bidone a sinistra 6 100 sinistra sale 100 sinistra 5 sudosso 150 destra 5 attenzione chiude 4 sporco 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 sinistra 5 destra 5 destra 3 al cartello attenzione attenzione e su manacca qua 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 destra 3 destra scende sinistra 4 lunga attenzione chiude 3 destra 3 questa tornante destro sporto sinistra 4 non chiudere destra 6 no sinistra 6 chiude destra 3 sporto per sinistra 4 sinistra 5 in destra 5 in destra 5 in destra 5 sinistra 5 sinistra 3 gira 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 20 tornando a destra porto non chiudere 50 sinistra 3 in destra 6 per sinistra 4 non chiudere sinistra 3 sinistra 3 tornante 1 tornante 1 tornante 1 50 sinistra 2 non chiudere sporto per me fa il male prendo mano attenzione alla pianta sinistra 2 merdi dentro 2 e destra 6 destra 4 100 sporco sinistra 3 lunga lunga sul dosso chiude 3 50 al palo destra 6 ma non sono sicuro no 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 ferma ferma tornante sinistro destra 3 50 al palo destra 6 lunga stringe sinistra 6 20 destra 5 200 pieno attenzione al fondo dopo la casa sporco vai su destra 5 lunga sinistra 3 nuovo sporca destra 6 sinistra 6 vai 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 destra sudosso 300 tornante sinistro sinistra 3 io tornante sinistro non lo trovo sono fuori cerco un riferimento dovresti trovare un rail che fa sinistro 3 dosso piano sinistro 3 entra largo come? entra largo 50 sinistra 3 sfiora dopo destra 6 sporco 100 dopo lo stop destra 2 sinistra 3 sinistro 3 sinistro 3 dopo lo stop destra 2 brutto eh 150 stop tornante sinistro ritarda piazza vostra vostra 100 vai ai sassi destra 6 sassi 150 tornante sinistro tornante destro morto faus 200 pieno per destra 3 in sinistra lunga per destra 4 tieni molto molto sconnesso destra 4 80 sinistra 5 no chiude 3 destra 3 scusa destra 3 in sinistra 5 lunga 50 stai largo destra 3 destra 3 sporca sinistra 3 200 pieno al palo sinistra 4 per destra 3 per destra 3 sinistra 4 chiude 3 50 alla ringhiera destra 4 sinistra 5 lunga 50 al ponte attenzione destra 3 questo sinistra 6 destra 6 alla casa al bivio sinistra 4 esci largo a destra 50 anzi no scusa al destra come? ci ho fatto il destra tornante sinistro 4 50 sinistra 4 esci a destra scende 50 sinistra 5 attenzione che è bagnato chiude 3 destra per sinistra 6 150 sinistra 5 50 50 destra 5 lunga lunga chiude 4 dopo dopo alle case attenzione bidone sinistra 3 30 tornante destro sinistra 6 destra 4 piano 8 sinistra 5 attenzione attenzione destra 3 per tornante sinistro sconnesso sconnesso destra 3 sul ponze 100 destra 4 sfiora sinistra 3 attenzione 50 50 50 sinistra 6 150 al rail attenzione attenzione sinistra 2 questa in destra 4 destra 6 pieno dosso sinistra 2 sinistra 2 sinistra 2 entra largo e qua 100 destra 3 chiude destra 3 chiude ponte ponte destra 4 destra 4 sinistra 6 finisra 6 finisra 6 finisra 6 lunga eh fa caldo fa caldo sinistra 2 sinistra 6 finisra 6 sinistra 6 questo questo destra 6 sfiora 200 destra 6 lunga in 5 sfiora sinistra 5 sinistra 5 fa caldo 50 sinistra 4 per destra 6 50 sinistra 4 fiora 80 destra 6 intornante sinistro eccolo Giovargo alla zebra tornante destro sinistra 5 gosso pieno 300 destra 6 stai largo largo a sinistra ingresso Ciccan ingresso Ciccan va al piano vai al piano vai al piano vai al piano a destra senza paura stai a sinistra ingresso Ciccan 150 cattella sinistra 3 esce destra 4 vai 100 a vista sinistra 6 lunga fiora 100 dosso pieno 80 destra 5 50 sinistra 4 lunga 200 attenzione destra 3 sul ponte entra largo entra largo esce sinistra 3 scusa sinistra 4 sinistra 3 sinistra 3 in destra 6 chiude 3 attenzione per sinistra 4 in sinistra 3 qua lasciamo il 3 50 destra 6 50 destra 4 attenzione esce sinistra 6 lunga lunga per destra 4 50 attenzione al rail sinistra 4 chiude chiude 3 50 destra 4 lunga lunga 50 al rail sinistra 4 attenzione per sinistra 3 gira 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 per destra 6 50 50 sinistra 5 in destra 6 occhio occhio tornante destro sinistra 6 80 destra 4 in sinistra 3 lunga le case le case in destra 5 sinistra 4 tornante a sinistra destra 4 destra 4 vista destra 6 sfiora pieno per sinistra 6 sfiora 50 case destra 6 chiude sinistra 4 in tornante a sinistra in tornante a destra tornante a destra per destra 6 destra 6 200 destra 6 sinistra 6 al rail al rail sinistra 3 stai largo sinistra 3 stai largo 80 sinistra 4 per destra 6 per destra 5 in destra 6 segnale 1 sbagliata destra 6 80 destra 3 entro largo entro largo in sinistra 4 attenzione attenzione chiude 3 stai largo non chiudere 200 vista destra 4 sfiora 100 destra 6 attenzione al rail al rail destra 3 sinistra 3 scusa sinistra 3 100 destra 4 per sinistra 3 sfiora in destra 4 sfiora 50 destra 6 50 all'albero attenzione destra 3 chiude destra 3 chiude destra 3 chiude esce 4 sinistra 4 50 sinistra 5 30 all'albero sinistra 3 in destra 6 attenzione destra 3 sinistra 3 50 sinistra 4 attenzione tornante sinistro destra 4 no no saltata una riga portata sinistra 4 quello che non c'è vai vai sinistra 4 sinistra 4 alla cappella attenzione che cosa eh non c'è destra 3 in discesa mentre largo 80 sinistra 4 chiude 3 non ci sono più non ci sono più dovremo traver sinistra 3 100 destra 4 vediamo se siamo giusti no sinistra 3 spiora destra 4 su manan 30 sinistra 5 bivio scende ha iniziato la discesa 100 sinistra 4 in 3 no tieni sinistra 4 in destra 3 no tieni fido non filarti rail sinistra 3 buca a destra no alle pietre devo arrivare alle pietre alle pietre sinistra 3 chiude destra 3 sinistra 6 su dosso pieno 80 al rail attenzione sinistra 3 per destra 3 scivola 100 pieno destra 3 non chiude non si vede sinistra 2 100 destra 6 al rail sinistra 4 vai piano fai di riposare sinistra 3 sinistra sinistra dosso non ce l'ho più andiamo al masso vai a naso vai a naso cercati il masso il tornante del masso ehi giù ce l'ho avuta prima fai piano alla buca attenzione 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 non chiudere tornante del masso tornante sinistra no destra 6 sinistra 3 al altro in destra 6 sinistra 6 lunga dovremmo essere senza freni sinistra 4 attenzione destra 3 chiude sinistra 5 per sinistra 5 lunga destra 6 sinistra 4 sinistra 4 chiude 3 attenzione destra 3 gira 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 200 200 a vista attenzione scondesso sinistra 3 per tornante destro e non frenare più non tirare più guarda che qua è il peso brutto accendo destra tornante sinistra 80 tornante destro tornante sinistro al muretto interno sinistra 3 attenzione al masso al masso tornante destro vai piano tornante al masso tornante destro qui vanno 6 tornanti sinistra 6 attenzione destra 2 destra 2 per tornante sinistra sinistra 5 tornante destro sinistra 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 3 50 destra 5 80 attenzione al rail destra 2 lascia di sinistra 5 attenzione per